La conoscenza divina Scegliate un'agnosi omniavolgente, in te le offerte gli uomini pongono, sempre desti mantengono se stessi, nella città fortificata irrompono. Gli uomini, nel mondo nati e dediti all'opera, accrescono lo stato luminoso del figlio della madre, bianco splendente. La collana d'oro egli porta e pronuncia l'ampio verbo, con quella è l'onda di miele e di gioia, diviene scopritore di pienezza. Egli è il delizioso e l'appetibile latte degli nosi della madre, ed essendo senza compare tuttavia dimora coi due compagni della luce, Egli è il calore e di pienezza il ventre. Egli è l'eterno, invincibile, e tutto sotto i suoi piedi viene superato. O raggio, prendi nascita, esprimiti in noi nel gioco, Unendo in armonia con il Dio risplendente della vita, la tua luce. E possano queste fiamme di volontà che portano le nostre opere essere vehementi e forti, Forgiate con perfetta intensità e fermamente fondate in colui che ogni cosa sostiene e conduce. Grazie. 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 Grazie.